Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Bravo, bravo Vale. Bravissimo, bravo. Buona. Bravo Vale, bravo. Occhio che tira. Ma bravo, ma bravo, ma bravo. Bravissimo, vai Vale. Occhio Vale. Bravo Vale. Bravo Vale. Bravo Vale. Bravo Vale. Bravo. Bravo Vale. Bravo. Bravo. Bravo Vale. Bravo. Bravo, bravo. Ho tirato troppo piano. Bravo. Bravo. Ce la facciamo a calciare sta f***o! Vieni Samu, vieni Samu che la prendi, vieni Samu che la prendi tu! Va bene, vai Matte, prova il tiro! Bravissimi! Bravo Vale, bravo! Mi dà guaglia! Si, mi dà fastidio la difensore, ragazzi! Non vedi niente? Bravo! Eh, ci vuole anticipare sempre! Vai indietro Marco, vai indietro! Bravo! Bravo Simone! Occhio Vale, dai! Buona Marco! Bravo!